Sì, figli tu. T'hanno rubato l'incontro, gli hanno dato la vittoria perché st'altra settimana fa sotto le armi, solo per questo. Ha messo il tappeto, che altro ci dovevo fare, che gli dovevo fare, che cazzo gli dovevo fare? Tu hai vinto e t'hanno fregato, sono figli di mignotta, le madri battono il marciapiede, lo pigliano nel di dietro, ecco la verità. Ho fatto un mucchio di sbagli, gioia, adesso la pago per tutti quanti. Forse mi porto ieri da solo, può essere, no? Jack, lascia perdere ste stronzate, questa era la grande occasione. Se vincevi, combattevi per il titolo e invece t'hanno fregato bene bene. C'è Bicchie, le vuoi parlare? No, no, non voglio parlare con nessuno. Gio, i portali a casa tua. Va bene. Jack, tutto bene? Sì, tutto bene. Sei sicura? Sì, tranquillizzala. Ok. Passiva. Sì, tutto bene. No, non, non. Grazie a tutti.